Avete mai pensato a quanto possa influenzarci il modo in cui definiamo la nostra alimentazione? Non parliamo solo di scelte nutrizionali, ma proprio di identità. La psicologia sociale ci dice che il modo in cui etichettiamo noi stessi può influenzare i nostri comportamenti persino nel lungo termine. Secondo la Social Identity Theory di Henry Tajfel, nel lontano 1970, il senso di appartenenza a un gruppo rafforza la nostra motivazione e il nostro impegno. Tradotto in termini alimentari e sportivi, chi si definisce ad esempio un runner ha più probabilità di correre regolarmente rispetto a chi dice semplicemente mi piace correre. Così come chi si definisce un bodybuilder avrà più costanza e dedizione a questa disciplina rispetto a chi dice di allenarsi in palestra con i pesi. Allo stesso modo, se mi identifico come vegano o carnivoro o paleo, è più probabile che segua una dieta strutturata e controllata rispetto a chi dice cerco solo di mangiare meglio o mangio sano. Chi segue un regime alimentare strutturato è coinvolto in un'alimentazione più controllata e ha risultati anche in termini di dimagrimento migliori, perché passa da un approccio casuale, spesso caratterizzato da eccessi non percepiti, a un'alimentazione più controllata anche nel bilancio energetico. Questo è chiamato il naming effect. Dare un nome a un particolare stile alimentare lo rende più concreto e ci aiuta a interiorizzarlo e rispettarlo in tutti i suoi parametri. Quando ci identifichiamo con un certo stile alimentare, tendiamo a interiorizzare i principi. Questo può essere in parte positivo perché ci aiuta a essere costanti e a non deviare troppo dagli obiettivi, ma ha anche un risvolto negativo, l'effetto di rigidità cognitiva. Se ci definiamo vegani o keto, possiamo sentirci in dovere di eliminare alcuni alimenti che in realtà potrebbero esserci utili. L'autoetichettarsi in un certo modo genera un commitment psicologico e se ci pensate, chi si definisce atleta rispetta una routine di allenamento e nutrizione ottimale e molto rigida per lui e nessuno lo può ostacolare, perché definirsi pone un comportamento obbligatorio anche per se stessi. E studi sulla psicologia della salute suggeriscono che etichette negative, come malato cronico, possono peggiorare la prognosi per via dell'effetto nocebo, influenzando persino la risposta fisiologica alle cure. Quindi quando ci rendiamo conto che il modo in cui ci definiamo può influenzare le nostre abitudini, come possiamo sfruttarlo nel modo giusto? A mio parere sarebbe più corretto, invece di etichettarci, possiamo dire preferisco un'alimentazione a base vegetale o animale, ma includo eccezioni consapevoli perché mi informo anche e soprattutto sulle carenze nutrizionali che potrei avere dalle mie scelte e vado a colmarle. Questo comportamento aiuta a evitare rigidità inutili e ad avere uno stile alimentare più completo, più salutare e sostenibile nel lungo periodo. Poi penso che sia doveroso anche associare l'identità al benessere, non alle regole. Definiamoci persone che ricercano dal cibo il proprio benessere e supporto per vivere bene, per essere in forma, sia fisica che mentale. Non dobbiamo diventare succubi di etichette alimentari, altrimenti rischiamo di prendere decisioni basate su dogmi anziché su esigenze reali. E bisognerebbe integrare le scelte con la conoscenza. Prima di escludere o includere alimenti per un principio identitario, studiamo l'evidenza scientifica e valutiamo il nostro fabbisogno personale. Essere consapevoli di come il naming effect ci condiziona aiuta a non cadere in trappole cognitive, come il fanatismo alimentare o il tribalismo dietetico. L'autoetichettarsi è un'arma a doppio taglio. Può aiutarci a restare motivati e costanti, ma può limitarci nel lungo periodo, peggiorando la nostra condizione di salute se non siamo flessibili, curiosi, critici verso noi stessi. Ricordiamoci che mangiare bene non significa aderire a un'etichetta, ma fare scelte informate e sostenibili nel tempo. Siamo quello che mangiamo? Forse, ma più che altro siamo quello che crediamo di essere. Bene figliozzi, il video termina qui. Fatemi sapere cosa ne pensate di queste mie considerazioni, scrivetele nei commenti. Ci vediamo al prossimo episodio. Un abbraccio e pura vita.